a luigi mi conosci bene su annarella vota per rodotà lascia per dei marini e poi volevo una faccia nuova ma perché non hanno messo barra che era una faccia nuova allora dalla rodotà moda a marini ma che ti stai succhiando il cervello ma quando ti vede il partito sono a pari ciao